Per quanto mi riguarda avrei voluto nascere sulla luna, o in qualsiasi altro pianeta. Altrove infatti non sarebbe andata peggio di come è andata qui. Esiste un ministero nascosto per la difesa della natura dagli esseri umani. Un genio materno di illimitata potenza alla cui cura gelosa e perpetua è affidato il sonno in cui dormono quelle popolazioni. Un genio materno di illimitata. Perché vuoi? Perché vuoi rimanire qua? Sapevate che il nuovo Joker, cioè Jared Leto, è vegano e che è stato fidanzato per due anni con Cameron Diaz? Cliccate qui accanto per rimanere con me e oggi vi lascio con una citazione che è un po' difficile questa volta, vediamo chi la indovina. La citazione è Il migliore amico del ragazzo è sua madre. Vediamo chi indovina. Ciao!